Scoppia nel momento in cui tutte le energie dovrebbero servire ad altro, la querela interna ai vertici del Collegio regionale dei maestri di sci veneti. Quello che a fine ottobre era stato annunciato come il Consiglio e il Presidente del cambiamento è già finito. Alla Presidenza è tornato il vecchio Presidente, comunque il più votato dall'Assemblea, che prima di tutto tranquillizza. I maestri di sci devono essere tranquilli, qui nessuno ha rubato, nessuno ha gestito i soldi del collegio in modo improprio, e non solo quelli del collegio ma anche quelli della Regione Veneto, che ha estrema fiducia in noi e in quello che sono i nostri programmi passati e anche futuri. Penso che potremo dimostrare la nostra assoluta estraneità da illegalità, illegittimità nella gestione dei vostri soldi, e su questo confermo la mia tranquillità. Sono più di 1700 i maestri di sci nel Veneto, oltre l'80% nel bellunese. Piero Bona è stato rinominato presidente dal Consiglio appena formalizzate le dimissioni di quello in carica. Non abbiamo niente da nascondere, assicura, ricordando che sul sito dell'ordine ci sono i verbali di tutte le assemblee, massima trasparenza e massimo impegno quindi per portare avanti i programmi, a cominciare dai corsi di aggiornamento che si stanno svolgendo proprio in questo periodo. In questo momento in cui abbiamo avuto grosse difficoltà di gestione globale del collegio, tornare in carica e avere queste accuse infondate non è certamente una bella cosa. Non possiamo che prendere ulteriormente atto di queste accuse, ci riserviamo ovviamente di tutelarci nelle sedi più opportune.